In quello stesso numero si tentava una prima valutazione per schede tecniche dei danni subiti dal patrimonio pittorico, mentre Roberto Longhi esprimeva la sua perplessità sugli interventi di trasporto dei dipinti su tavola alluvionati che si andavano prefigurando. Ed è curioso constatare come la contrarietà del Longhi al trasporto, una contrarietà motivata da ragioni di rispetto per la realtà artigianale e tecnologica della pittura su tavola, oltre che da un senso di estetico disagio per la pellicola pittorica snaturata e incadaverita. Dal trasferimento sul nuovo supporto. Si accompagnasse al rinnovato appello per lo stacco generalizzato e preventivo degli affreschi, che io propongo da tanti anni perché tocca la più alta e congeniale espressione della nostra civiltà figurativa. Preceduto da un articolo di Raghianti che tentava la quantificazione sommaria dei costi alluvionali. Usciva negli stessi giorni un numero speciale di Critica d'arte. Si trattava di un fascicolo esclusivamente fotografico, forse il migliore fra i tanti che furono editi nell'occasione. Affidandosi all'eloquenza muta di 285 terribili immagini, scelte con l'occhio professionale dello storico d'arte e del tecnico della tutela, ma anche con la passione civile dell'antico comandante partigiano, Raghianti riuscì a dare un'idea straordinariamente efficace, lucida e appassionata al tempo stesso dello sconvolgimento subito dall'universo culturale fiorentino nella sua preziosa, articolatissima interrelazione di musei, di biblioteche, di archivi. Chi volesse conoscere invece la reazione dei maggiori responsabili fiorentini, sovrintendenti, direttori di musei e di istituti, all'indomani dell'alluvione, relativamente a un esame più tecnico e dettagliato dei settori di competenza, con la valutazione dei danni e l'indicazione dei provvedimenti d'emergenza adottati e dei metodi di intervento già in applicazione o ancora in discussione, potrà consultare utilmente il numero speciale di Antichità Viva che chiudeva l'anno 66. Si può dire che chiunque coprisse la responsabilità di tutela nella Firenze di quei giorni o fosse chiamato a fronteggiare particolari emergenze o avesse incarichi di ricerca nei diversi settori del restauro, si sia dato appuntamento sulle pagine di questo numero speciale. Da Umberto Baldini, che riferiva del grande contenitore attrezzato e climatizzato che era stato approntato alla limonnaia di Boboli per le tavole dipinte e illustrava i rapporti operativi che si erano immediatamente e utilmente stabiliti con l'Istituto Centrale di Roma e con le realtà universitarie fiorentine. A Giuseppe Marchini, che analizzava i danni provocati sulle opere dalla micidiale miscela di acqua, fango e nafta. Da Luciano Berti, che forniva le prime relazioni ufficiali sui massacri subiti dal patrimonio artistico mobile del Bargello, annunciando però i provvedimenti in atto e i restauri di emergenza già avviati. Ad Anna Forlani Tempesti, che dava un quadro desolante dei musei minori fiorentini,
forse i più colpiti in assoluto dalle acque alluvionali, la Fondazione Orne, il Museo di Santa Croce, il Bardini, il Buonarroti, l'Opera del Duomo. Paolo Dal Poggetto, allora giovane ispettore all'inizio della carriera, trattava dell'organizzazione logistica di quell'immane lavoro di trasferimento e di immagazzinaggio delle opere alluvionate, che impegnò a fondo tra il novembre del 66 e il gennaio del 67 le esigue forze della soprintendenza. Le tavole trasferite alla Limonnaia, le tele all'Accademia, i mobili alla Petraia e negli appartamenti monumentali di Palazzo Pitti, gli affreschi staccati a San Salvi. Circa 1000 opere rimosse e immagazzinate in appena 2 mesi attraverso la città devastata, traendole da luoghi spesso impraticabili. Un'impresa da far impallidire i trasferimenti di opere d'arte effettuati durante la guerra e che dal Poggetto descrive con suggestiva efficacia. Abbiamo percorso quasi tutte le strade di Firenze, interrompendo spesso il traffico, con la colonna dei camion. Abbiamo portato opere di tutti i secoli, di tutti i valori, di tutti i formati, viaggiando col passo della morte. Ci accompagnava come un'ossessione il rigo nero della nafta sui muri delle case e dei palazzi di una città desolata. Ne mancavano relazioni sui danni subiti dalle diverse tipologie di beni, dai codici miniati per i quali intervennero i monaci restauratori di Montoliveto, mandati dal Vaticano, alle preziose tarsie linee delle sagrestie fiorentine, il cui restauro veniva energicamente organizzato da Otello Caprara con la consulenza scientifica di Guglielmo Giordano dell'Istituto del Legno, ai gessi del Cenacolo di San Salvi, agli strumenti musicali del Museo Bardini.